mettere gli annunci per le persone scomparse. Danny, ma sei un mostro! Non voglio vederti mai più! Ciao ciao, pupa. Rizzo, questa me la paghi, eh? Oh mamma mia, che paura! Mi tremano le gambe! Ci vediamo, Zucco! Dai, Sandy, tranquilla, non pensarci. I maschi sono tutti porci. Anzi, sono le pulci delle pulci dei porci. Sai cosa ci vuole? Una bella serata con le ragazze. Vi va di venire con noi? Pensi? Sì, forse è meglio. Beh, posso dire che è così che si trattano le donne. Bravo, Danny! Ma chi era quella? Sembra tanto una santarellina, oppure quella che hai conosciuto al mare. Ma quale mare? Ragazzi, mi avete stancato? Basta, sono fatti miei. Dai, Danny, non fare così. Danny, ma dove vai? Dimenticavi che dobbiamo sistemare il nostro volite. Potenza! Potenza! Grisliden, oh Grisliden, non c'è carrozzata più di te. Mi prende la rettia e chi sta dietro la sa scie. Grisliden, go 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 go. Vai Grisliden, per 1000 miglia correrai. Vai Grisliden, che al resto penseremo noi. Chi ti vedrà, ti sognerà. Oh Grisliden, go go go. Contro luciole, code lunghe, mezzo petroia. È un drago viaggiante che beve carburante, oh yeah. Con pistoni suove storm, già non sembra più una forma. Se metti gli abbaglianti lui ti illumina anche Sandy Grislide, go go go. Vai Grislide e le pollastre incanterai. Vai Grislide che adesso penseremo noi. Chi vedrà si brucerà. Oh Grislide, go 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 go. Grislide per 1000 miglia correrà. Vai Grislide perché al resto penseremo noi. Chi ti vedrà, ti sognerà. Oh Grislide, Fatti
Dai, ci provo. Perdonami cara, ma non dimentica di dirti di non aspirare se non sei abituata. Beh ragazze, che ne dite di un po' di spirito per ravvivare la serata? Io ho fatto dei biscottini, ne volete? Io ho portato del vino, questa sì che è vita. Dai Sandy, bevi un po' di vino. No, no, grazie. Io non bevo vino. Dai, vuoi dire che non hai mai bevuto in vita tua? No! Posso farti i buchi alle orecchie? Cosa? Dai, dai, dai. Ma è pericoloso? No, io sono capace. Dai, fammi provare. Franci, non fa male, vero? No, per carità. Ai! Uff, ma questa è proprio Ma delicata. dai, Rizzo, sei sempre così scontrosa. È acida. Uno iodo? Sì, scaduto. Ragazze, Sandy sanguina. Mamma mia, per un po' di sangue. Beh, cosa vi avevo detto ragazze? A me la verginella fa vomitare. Guarda, qui c'è Sandra D, piena di verginità. La mia casa mi ricorderà perché son Sandra D. Guarda, ehi, c'è dove sei, sono pura più di lei. Anche al ragazzo ho detto di no perché son Lorisei. Io non bevo mai, non bestemmio mai, anche il fumo mai mi fa giù le mani da quella cosa là, cada scina che ci sarà. Quanto a te che vuoi da me, quel che cerchi qui non c'è. Vuoi quella cosa che Sandra non ha, io sono Sandra D. No, sanguigno, mai che un passo ne vedrà. Te lo assicuro, se vuoi te lo giuro. Fanculo, sono Sandra D. Tizio, cosa fai? Mi stai prendendo in giro? Cos'è tesoro? Hai la coda di paglia? Dai, Sandy, vieni qua. Ragazze, dai, ci sono i ragazzi, andiamo? No! Io voglio divertirmi, quindi vado a vivermi la vita, care. Ciao ciao, ci vediamo ragazze! Ciao ciao, Rizzo. Masci, tu che scrivi sempre, potresti per favore prestarmi un foglietto? Per fare, cara? Vorrei scrivere a Danny. Ah sì, certo cara. Che fai? Un po' di profumo e andrà meglio. Chi mai saprà capire gli occhi tuoi? Chi potrà darti più di me? Peccato che però sfortunatamente ce la farai. Peccato che però sfortunatamente io mi sento destinata a te. E Dio saprà dove sei, dentro l'aria che respiri, ovunque tu andrai, sono destinata a te.
divisa tra un sì ed un no. Ed io ti stupirei inesorabilmente se non fossi destinata a te. Ed io saprò dove sei, dentro l'aria che respiri, dovunque tu andrai, sono destinata a te, destinata solo a te. Sono destinata a te. Ah, ragazze, chissà se Danny vorrà ancora Sandy. Per me sì, per me no, per me sì. Rizzo, tu che lo conosci, che dici? Ah, boh, quello lì è tutto svitato, è degno zucco. Va bene, decidetevi, sì o no? Senti, chi, sparisci. Danny, ma come ti sei vestito? Come mi sono vestito, come piace a Sandy. Ah, così piace a Sandy? Io preferisco rimanere figo. Già, così se le fa tutte. Vero, Rizzo? Che c'è, Jane? Ne sai qualcosa? Ma stiamo scherzando? Sarò pure indecente, ma devo riconquistare Sandy. Se mi vorrà ancora. Sandy? Dimmi tutto, Cotto. Tu così ti mozzi il fiato
giro. No, basta, di te non mi fido più. Ma che ho fatto? Tu lo sai. Dai che vengo io a fare il giro con te. Ehi, tu non vai da nessuna parte. Ragazzi, ma adesso che ho finito la scuola, che cosa faremo? Ma staremo insieme, spero. Io credo di sì, sicuramente. Boh, Ma come, boh? io organizzo il braccio. Mattia, si è rotto una gamba. Io non so niente. Invece sì, sei senza cuore. Mi fai schifo. Sarai anche mio fratello, ma se sbagli, paghi. Io non sono stato infame. Tu sei senza cuore. Attento, Alex. Eri tu sul palco a ballare con lui quando è successo. Infame, rimetti tutto a posto. Infame, rimetti tutto a posto tu.
voglio verità, voglio giustizia.
fondo. Mi hai salvato. Grazie a tutti voi per la pazienza, per tutto. Grazie. Lo so che siete stanchi, un po' ci siamo fatti anche male. Io ringrazio veramente i ragazzi tutti, ma devo dire che dietro le quinte davvero è uno scempio. Il perché, soprattutto per i ragazzi che fanno tutte le discipline. Hanno dei cambi di 10 secondi, 15 secondi. Quindi immaginate, inoltre qui vedo tutti i vostri costumi. Quindi raccogliamo tutto e vi lasciamo buona serata. Ci vediamo domani alla Scuola dei Sogni.